Solo se che montarono Danzi in Adigepto, in Adigepto R2 Indie Gepto, in Adigepto Danzi in Adigepto, in Adigepto R2 Indie Gepto R2 Indie Gepto R2 Indie Gepto Quando sei arrivato ti stavo aspettando Con due occhi più grandi del mondo Quante stelle ci girano intorno Se mi porti a ballare Ladra rosso a Coca-Cola Dimmi un segreto all'orecchio stasera Hai risolto un bel problema E va bene così Ma poi me ne restano mille Poi me ne restano mille Non direi che non te l'ho detto Esco Però ritorno presto ti prometto Dunque io vorrei una casa in una zona centrale però non voglio il caos ok vorrei avere tutti i servizi a mia disposizione negozi, uffici, banche però voglio abitare in una zona residenziale silenziosa, tranquilla ok e poi vorrei una zona storica dove si respiri l'aria di Roma monumenti, case antiche che però la mia casa deve essere ultima generazione modernissima ok quindi zona centrale ma non caotica ce l'ho contattami queste mura sono del 55 avanti Cristo scommetto che anche 2.026 anni fa le donne romane non sapevano cosa mettersi lo sapevate che le persone intelligenti hanno sempre fame io che pensavo di essere grassa e invece sono un genio non sapevano cosa mettersi le persone che pensavo di essere là sono un genio le persone che pensava di essere le persone che pensavo di essere Grazie a tutti.